영화는 차가운 바람이 부는 독일의 한 저택에서 시작합니다. Katy! Ciao! Ciao, Ti piace la tua bambola? certo, l'ho chiamata Elizabeth. È molto bella. Katy, perché non me la dai un po'? Lo sai che sono molto gelosa della mia bambola. 인형을 정성껏 돌보던 키티는 언니 에블린이 장난스럽게 인형을 빼앗아 달아나자 목이 메인 채로 이름을 부르며 뒤따르지만 Sei cattiva! Sei cattiva, Evelyn! Lasciala la mia bambola! Avanti, smettetela. Restituiscile la sua bambola. Me la porta sempre via, nonno. Non posso mai giocare in pace. Sono la Non dama deve, rossa perché fa e così, Katy è nonno? la dama nera. 저택의 오래된 붉은 여왕과 검은 여왕 초상화에 매료된 듯 시선을 떼지 못하던 에블린은 Nonno, farti restituire la Io tua sono la dama Sei rossa cattiva, e Evelyn. Katy è la dama nera. Evelyn, sei impazzita? Evelyn, ma che fai? Ti Evelyn, odio, nonno! Evelyn, no! 알 수 없는 힘에 이끌리듯 표정이 변하며 키티를 향한 내면의 분노를 드러내기 시작하죠. Basta! Ti uccido! Basta! Basta! Scusami, nonno, io non volevo. Ma guardando quel quadro ho sentito come qualcosa dentro di me. Nonno, 이에 두 자매의 할아버지인 토비아스는 붉은 여왕과 검은 여왕이 사랑과 증오 끝에 서로를 죽인 비극적인 전설을 들려주며 La dama nera sopportava con rassegnazione, in silenzio, le prepotenze e le malvagità della dama rossa, aspettando il momento della sua rivincita. Quando la dama rossa si innamorò di un uomo, la dama nera mise in atto la sua vendetta e di notte la uccise mentre dormiva. 100년마다 되풀이되는 저주의 이야기를 전하지만 Dice la leggenda che un anno dopo la morte la dama rossa tornò a rivivere seminando il terrore. Uccise 6 persone innocenti. La 7ª fu la dama nera, la 7ª. Sempre in questo castello. E sempre fra 2 sorelle e inesorabilmente si ripeterà ogni 100 anni. 그저 오래된 이야기일 뿐이라며 두 사람에게 잊으라 당부합니다. Leggende senza alcuna verità. e secondo la leggenda, fra quanto tempo dovrebbe succedere? Beh, fra 14 anni, esattamente nel 1972. Ma allora ci manca un sacco di tempo, nonno. Nonno, 시간이 흘러 자매가 각자 흩어진 뒤 non è troppo che stai all'aria, nonno? No, Francisca, a me piace. Sono nato per vivere in campagna, non preoccuparti. 큰 손녀 프란치스카는 홀로 남은 할아버지 토비아스와 함께 살지만 Ma che è? 그날 밤 저택 안에서 정체를 알 수 없는 붉은 망토의 여인이 나타나자 Ma chi è? Francisca! Francisca! Aiuto! Aiuto! Francisca! 토비아스는 공포에 질린 채 심장마비로 숨을 거두죠. Herbert! Hai sentito, Non era forse questo? La morte del vecchio che speravamo tutti da un pezzo. Ti proibisco di dire certe cose. Non è così? Indubbiamente ci spetta una bella eredità, no? 이에 키티와 가족들은 할아버지의 유산 분배를 논의하지만 Stanotte nel parco ho visto la dama rossa. Te l'ho già detto, no? Herbert era sceso in biblioteca. Non riusciva a dormire. D'improvviso ha sentito un urlo e una risata agghiacciante. È corso subito alla finestra e ha visto fuggire la dama rossa. 헤르베르트가 저택 근처에서 붉은 여왕을 봤다며 얼굴이 죽은 에블린이었다고 말하자 Anch'io ho sentito quella risata. Ah, dimenticavo. Cosa? Herbert non ti ha detto che il viso della dama rossa era quello di Evelyn.
키티는 전설이 현실로 되살아난 듯한 두려움에 사로잡힙니다. 몇 년 전 격한 다툼 끝에 에블린을 호수로 밀어 떨어뜨려 죽인 기억을 가진 키티는 붉은 여왕이 에블린의 얼굴을 하고 있었다는 말에 자신이 묻은 과거가 되살아난 듯 충격에 휩싸이죠. No, Francisca, non è vero. Non può essere. Sì, lo so. Noi sappiamo bene che Evelyn è morta. 이후 키티는 평소처럼 모델 촬영을 지휘하며 일상으로 돌아오지만 Brava, così. Pronta, Lulu? Sulla Vespa, più dritta. Ci sarà anche tua sorella all'apertura del testamento? No, Evelyn è ancora in America, te l'ho già detto. Non conosciamo nemmeno il suo indirizzo. Ho fatto di tutto per intracciarla, ma come mai ti interessi tanto a mia sorella? Ma perché te la prendi, scusa? Non vedo che cosa ci sia di strano. 겉으로는 아무 일 없는 듯 행동하면서도 에블린을 죽인 기억을 숨긴 채 불안과 죄책감을 억누릅니다. Non si procede alla spartizione dei beni di mia proprietà finché l'anno in corso non sarà trascorso. 한편 공개된 유언장에서 토비아스가 유산 상속을 내년으로 미루겠다는 뜻을 밝히자 Questo testamento lo trovo illogico. Mi chiedo che cosa cambia se l'eredità la prendiamo oggi o fra un anno. Il nonno non credeva alla leggenda. Tutto sommato ci fa comodo. Perché? Per Evelyn abbiamo più tempo. 키티와 프란치스카는 올해가 전설 속 저주의 해와 일치한다는 사실을 떠올리죠. Se respiri ti spacco la gola. 그때 에블린의 실종 이후 망상에 사로잡힌 피터가 거짓을 고하라며 흉기를 들이대자 Lo so, Evelyn non è in America. Non so dove sia, ma è qui. Tu non puoi fare questo a uno come me, Katie, non puoi. 키티는 이 모든 비극이 자신에게로 향하고 있음을 깨닫고 몸서리치는 공포를 느낍니다. Mi hai fatto chiamare, Hans? Sentiamo che ha da dirci il nostro Martin, l'indispensabile, il geniale vice direttore. Chi ha ideato questa campagna pubblicitaria? 한편 마르틴은 한스의 회의에 참석해 새 광고 전략을 제시하지만 La Spring deve essere la Mercedes dell'abbigliamento. Non dimentichi questo slogan, signorina Rosemary. E anche tu, Martin, potrebbe servirti in futuro. Non alla Spring finché ci sono io. Non hai le qualità sufficienti. 엘리트를 겨냥한 기획이라는 이유로 질책을 받으며 노력과 자존심이 무너지는 굴욕을 겪죠. 그러나 그날 밤 야간 촬영 현장을 둘러보던 한스는 붉은 망토를 두른 여자의 습격을 받고 피할 틈도 없이 쓰러지며 공포와 혼란 속의 생을 마감합니다. Tu confermi quello che ha detto la signorina Palm? Sì, certo. Bene. Avete sentito una risata? Sì, una risata incredibile, agghiacciante. Come d'una pazza, ispettore. E avete visto una donna fuggire? Indossava una cappa rossa e aveva gli occhi neri e anche i capelli neri. L'ho vista bene. È passata proprio in mezzo a noi. Io l'ho vista da vicino. Il viso era... Lei, signorina, riconosce quel viso? No. No, ispettore, assolutamente. 이후 한스 사건의 범인의 몽타주가 공개되자 에블린의 얼굴이 겹쳐 보인 키티는 숨이 멎을 듯 놀라지만 Eppure quel disegno mi ricorda qualcuno. Tua sorella Evelyn, in uno schizzo che le ho fatto alcuni mesi fa. Ti sbagli, Lenore, io non ci trovo alcuna rassomiglianza. Strano però che non mi abbia mai scritto. Eravamo molto amiche noi due. Non hai il suo indirizzo? No, non la sento da tempo. 아무 일 없다는 듯 차분히 거짓 진술을 이어가며 불안을 삼키죠. Sono Evelyn. Evelyn, sei sorpresa di sentirmi? Sono tornata dal mio lungo viaggio. Sono tornata, Katie. E ucciderò anche te.
Devo parlarti, Katie. È molto importante. Va bene, pronti? Cosa c'è? No, non qui. Credo di aver scoperto chi è la Dama Rossa. Lenore! 한편 레노어는 키티에게 중대한 사실을 전하려 하지만 붉은 망토를 두른 여인에게 습격당해 결국 잔혹하게 목숨을 잃습니다. 이에 키티는 두려움과 혼란에 휩싸인 채 마르틴에게 자신의 불안을 털어놓고 Ha parlato anche a me dell'identikit che la polizia ha ricostruito. Lenore sosteneva che quella donna poteva essere tua sorella Evelyn. Bisogna dirlo alla polizia. Per farci coinvolgere ancora di più in questa orribile storia. E poi Lenore si è sbagliata, te lo assicuro. Anch'io ho visto l'identikit. Non somigliava affatto a mia sorella. 마르틴은 에블린의 존재를 확인하기 위해 정신병원에 입원한 아내 엘리자베스를 찾아가죠. Ciao Elizabeth. Vorrei chiederti una cosa, Elizabeth. Quando sono venuto da te l'altra settimana, tu mi hai parlato di una donna. Una donna che viene a trovarti. Sì. E mi hai detto che si chiama Evelyn. Viene tutte le notti a trovarmi. Evelyn mi porterà un coltello per ammazzarti. 그러나 이내 엘리자베스가 불안과 공포에 휩싸이자 의사는 환각 증세가 심각하다며 면회를 중단시키고 E in questa fase della terapia gli stessi farmaci possono aumentare per un breve periodo l'intensità delle allucinazioni. Professore, la pregherei di far sorvegliare in modo particolare mia moglie. 그녀를 철저한 감시 속에 두기로 하지만 Elisabeth, vieni. Ti aspetto. 한밤중 에블린의 목소리를 따라 병원을 빠져나가던 엘리자베스는 철창에 몸이 꿰이며 결국 비극적인 죽음을 맞이합니다. Katie, dobbiamo andare alla polizia. Tu mi devi aiutare. Ma che dici? L'ispettore deve sapere che l'identikit che fecero quando morì Maier somiglia a tua sorella. 이에 키티는 마르틴의 설득 끝에 진실을 고백하며 과거에 직접 에블린을 죽였다고 실토하고 Evelyn è morta. Io non volevo farlo. 끝내 감춰온 죄책감에 짓눌려 무너지죠. Abbiamo nascosto il cadavere di Evelyn nella cella segreta del castello. La Dama Nera. Katie, ma che cosa dici? La leggenda che ci raccontava il nonno quando eravamo bambine. La leggenda, Amore, ti prego. Non fare così. 한편 에블린의 모습을 쫓아 저택에 찾아온 피터는 Evelyn. Ma allora? Peter, sali. 그녀의 차에 올라타려다 코트가 문에 걸리며 결국 비극적인 최후를 맞이하고 붉은 여왕의 행방을 줬던 룰루 또한 Ho scoperto chi eri dopo la morte di Elizabeth. Dipende soltanto da te, possiamo metterci d'accordo. Diversamente ti avviso, andrò alla polizia. 범인에게 총격을 받고 쓰러지며 생을 마감합니다.
그 사이 저택을 다시 찾은 키티는 Che Dio! È stata lei! Lei ora ucciderà anche te! 에블린의 모습으로 분장한 로즈메리를 발견하지만 Rosemary! Apri! Apri, Francisca! Apri! Apri! 모든 사건의 배우였던 프란치스카가 지하실의 문을 잠그고 달아나 버리자 차오르는 물 속에서 서서히 공포에 잠기죠. Katie! Ma che cosa? Dimmi dov'è Katie, Francisca. Non l'ho vista, non lo so. Ma non dire assurdità. So tutto ormai, questa è la sua macchina. 한편 키티를 찾아 헤매던 마르티는 차 안에서 프란치스카를 붙잡고 Volevo tutto dei Wildenbrook. I beni, il castello. Perché dividerlo con Katie, con Evelyn, che non era nemmeno una Wildenbrook? Io sola ero stata vicina negli ultimi tempi al vecchio Tobias. Lo avevo assistito. Mi ero sacrificata per lui. 그녀가 빌덴브룩의 재산을 얻기 위해 로즈메리와 손잡고 에블린의 귀환을 가장해 연쇄범죄를 계획했다는 충격적인 고백을 듣게 됩니다. Rosemary era lo strumento della mia rivincita, ma poi ho avuto paura. Paura della sua follia omicida e l'ho uccisa. Sì, sì, l'ho uccisa io. Sì. Dimmi dov'è Katie o ti ammazzo. Ascoltami, io e te possiamo avere tutto. Non sopportavo più di vivere con quello sciancato. 그러나 프란치스카의 배신을 엿듣고 있던 헤르베르트는 분노로 폭발하듯 총을 발사해 그녀를 쓰러뜨리지만 Francesca, io muoio, ma voi non sarete felici. Nessuno deve essere felice, nessuno! 그 순간 마르틴이 그녀가 휘두른 칼에 찔리며 C'è una cella segreta nel sotterraneo. La ruota, la lastra di marmo. Dobbiamo far presto, Martin. 현장은 순식간에 아수라장이 되죠. 이에 마르틴은 가슴에 상처를 감싸쥔 채 키티를 구하려 지하실로 향하며 경찰에 신고하고 Polizia, castello di Wildenbrook. 현장에 도착한 구조대의 도움으로 빌덴브룩 가문을 뒤덮은 피해 저주는 마침내 막을 내립니다. 레드퀸은 7번 죽인다는 1972년 에밀리오 미라글리아 감독이 연출한 이탈리아산 고딕 미스터리 호러 영화로 100년마다 깨어나 7번의 복수를 한다는 가문의 저주 속에서 두 자매 키티와 에블린이 얽히며 벌어지는 비밀과 음모를 그린 작품인데요. 붉은 망토를 입은 여인의 인상적인 이미지, 그리고 심리 스릴러와 미스터리 추리 요소를 결합한 구성이 영화의 가장 큰 장점으로 꼽힙니다. 하지만 전개가 다소 복잡하고 인물 관계가 얽혀 있어 감정선과 사건 흐름을 따라가기 어렵다는 아쉬운 평가도 있었습니다. 이탈리아식 공포 영화 특유의 색감과 불길한 분위기, 그리고 반전이 있는 미스터리를 좋아하는 분들께 레드퀸은 7번 죽인다 추천드리며 이상 호러원룸이었습니다. 감사합니다.